Ho aspettato giorni, mesi, anni. Ho combattuto per strada, tra le vie di Roma, nei palazzi, nei cortili di periferia. Ho affrontato tutte le squadre, in Italia, in Europa, nel mondo. Ho sperato, ho sofferto, ho perso, ho vinto. Ora finalmente, sono a casa. Ho sperato, ho sperato, ho sperato. Ho sperato, ho sperato.